Il primo ingrediente di oggi è acqua ossigenata Manco mungere le facchie, è così difficile Seconda bottiglietta di acqua ossigenata Molte poche, molte poche Basta Perfetto, basta Seconda ingrediente di oggi Sapone per acqua ossigenata verde Basta Io totore Io fare cose, tu zitte Acqua ossigenata rosse Totore è fatto male Inserire acqua ossigenata rosse Ingrediente segrete E tutto quanto funziona Porca c'è fucking Tutto schifo è andato Non pensavo funzionasse così tanto Pantaloni nuovi di mortacci Sua porca vacca Dentifricce di elefanten